Allora ieri su Amanti della Montagna abbiamo visto video meravigliosi in vetta con il sole sotto un mare di nuvole. Ecco qua ragazzi, Arni povera, non si vede niente, ma noi ci abbiamo provato, vabbè. Ciao, buongiorno a tutti, oggi inauguriamo la stagione autunnale, siamo qua davanti a questo meraviglioso boiler, non a caso perché il segnale che indica il sentiero è mezzo fracassato, quindi prendete come punto di riferimento questa struttura qui. Più avanti abbiamo parcheggiato, oggi noi andremo a fare il Monte Chenone, lasciando la macchina più o meno nella prossimità della Malga Pozzette. E prenderemo il sentiero 601 che lo troverete alla destra di questo boiler. Almeno quello che il primo pezzo che taglia eventualmente la strada asfaltata. Benissimo, allora adesso iniziamo il percorso, vediamo un pochino com'è. Volevamo condividere con voi questo tratto di sentiero perché è veramente molto bello, è un po' esposto, però offre dei panorami incredibili, oltre al fatto che sono proprio quei sentierini che a me piacciono tantissimo perché sono incredibilmente come dire, scenografici. Compagni di tante fughe, vecchie montagne piene di rughe. Io non lo so quanti anni avete, ditelo piano se lo sapete. Forse milioni, forse miliardi, qui non importa se presto o tardi. Qui il tempo dorme, qui non c'è fretta, lento al cammino verso la vetta. Ma se respiro e tengo il mio passo, vi guaterò dall'alto in basso. Allora siamo arrivati a Malga Pozzette e siccome ci vergogniamo un po' di fare i vlog così davanti a altra gente, però volevamo mostrare questo mega strudel eccezionale e questa crostatina a rabarbaro che Cristina agguanterà. Com'è?
Buono. Io volevo ringraziare lo chef perché è lui quello che ha fatto lo strudel meraviglioso, e approfitto per mostrarvi l'interno della malga che è molto molto carina. Loro fanno anche da mangiare. Voi sarete aperti da? Saremo aperti da Pasquetta, teniamo aperto, facciamo luglio, agosto tutti i giorni fino a metà novembre, sabati e domeniche. Benissimo, allora noi ve lo consigliamo assolutamente perché il posto è eccezionale. Allora, il percorso l'abbiamo terminato, lo dobbiamo assolutamente rifare perché la giornata oggi non era eccezionale. E la prima parte è in salita, non è difficile, però bisogna darci un po' di gambe. La seconda parte è abbastanza esposta, non è difficile, però per chi soffre di vertigini io sinceramente lo sconsiglierei. Adesso vi mandiamo alla carta tabacco e vi spieghiamo dettagliatamente quello che noi abbiamo fatto oggi. Allora, prima di tutto vi spieghiamo l'avvicinamento per arrivare a Malga Pocet. Arrivati a località Pietra Tagliata, superato il ponte, vedrete immediatamente le indicazioni che vi indicano la Malga. Prendete questa strada qua che è tenuta bene però stretta, perciò partite dal presupposto che in ogni momento incontrerete un'altra macchina, una delle due dovrà fare retromarcia per trovare un punto idoneo per poter passare. Allora, noi abbiamo fatto questa strada, siamo arrivati fino su a Malga Pocet, poi da lì noi abbiamo proseguito con l'auto fino a questo tornante e l'abbiamo parcheggiata. Come abbiamo mostrato nel video, c'è questa struttura in metallo e da lì inizia questo sentierino che è tracciato in nero che vi fa raggiungere il 601 e vi fa evitare diciamo un percorso un po' più lungo che sarebbe appunto questo. Una volta arrivati al 601 svoltate a destra, direzione ricovero Ieluz, proseguite fino a questo tornante dove incontrerete fronte a voi un prato e in mezzo a questo prato ci sono le indicazioni per proseguire lungo il sentiero. Allora, proseguite lungo il 601 che è in salita, è esposto però molto panoramico fino ad arrivare a questa sella. A questo punto svoltate a destra e continuate lungo il sentiero sempre esposto ma anche in questo caso estremamente panoramico che vi porterà su fino al Monte Schenone. Da qua noi siamo ritornati indietro e siccome eravamo curiosi abbiamo fatto un pezzettino di questo sentiero. Poi siamo ritornati sui nostri passi, abbiamo preso il 601, siamo arrivati fino al bivio dove abbiamo preso il sentierino. Invece di prendere il sentierino di ritorno abbiamo fatto la carareggia che ci ha portato fino al parcheggio della macchina. Allora, con questo il video termina. Come sempre noi speriamo di esservi stati d'aiuto. Vi aspettiamo al prossimo video, un fortissimo abbraccio da Cristina e Gianluca. Ciao ciao!